Non ne do conto adesso, ma che cazzo è successo? Complimenti alla gente che vi si suicidate già nella vostra squadra No Avete una recluta? Solo una? A me sono diventato tutti, io ce ne ho qua tre di recluta, pensavo che voi No, questo è il colmo, ragazzi, però Cinque secondi all'inserimento Non sappiamo dov'è il contenitore di biorischio, aprite il fuoco Io stavo pensando che stavi Ricarica! Contenitore di biorischio trovato Che Valkyrie? È il Pablo Bastardo Perché c'è sotto mia Ultimo nemico rimasto Sono Broca Difensori eliminati, missione d'attacco riuscita Devo stare rocco contro di voi Ragazzi, se vi vengo a dare gli scudi No, veramente vengo a darvi gli scudi Oh, prendi il rook e poi vieni qua a metterci le garazze Sì, difatti l'ho già fatto più di una volta Ah, scriviamo agli altri Don't shoot rook Vai, fatelo Io sto scrivendo a massa Difendete la stanza Dobbiamo proteggere il contenitore di biorischio Ok Ok Sto davanti alla macchina Oh, sto davanti alle macchine Provo evitando di ammazzarmi subito Sono qua E dove siete voi? Eh, è lui, è lui E dove siete? E dove siete? Da tutt'altra parte No, no, no Stiamo qua, stiamo qua Aspetta che abbiamo Dove siete? Vai, piazza, piazza le garazze Da fuori Lascio qui un trauma tech Vai, te lo Eh, no, no, è il twitch Sono di là le corazze Sì, però vi volevo portare all'obiettivo Ma ci sono due No, ci sono nici Eh, perché l'avevo stata roba perché possiamo nessuno uccidere Ah, perché pensavo nessuno uccidere a vivo C'è il doc che ti sta Doc che ti fissa Ecco, come non detto Fox, metti lo scuro Fox, metti lo scuro Sono tutti dentro Basta che li buttate due granate e sono morti Butta C4 fuori Arriva, arriva Jager da dietro Ottimo nemico rimasto Ha crashato secondo me I difensori hanno eliminato tutti i nemici Niente a me Ma nessuno Eh, bug di questa stagione Non so Sì Di sicuro Trovate il contenitore di biorischio Termite Sledge Twitch Twitch E Il mio che è quello che individua Il drone che sta distruggendo ora è il mio Forza Raggiungete il contenitore di biorischio e difendetelo No Troppo bella No Bellissimo la musica hanno messo qua A bordo più c Fantastica Fantastica Eeeh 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 I'm doing nothing yet Twitch Sì Cambio caricatore Facciamo fischiare qualche orecchio T'ho seccato malamente Ho sparato sul legno E quello è il bello C'è di fatto Grazie